io non mi aspettavo un riscontro così alto ed invece ha risposto Padova col cuore e la provincia di Padova. La gioia più grande di una mamma è vedere il suo bambino felice e Giulia, dopo il suo appello su Facebook, è riuscita a far trascorrere un compleanno speciale al suo Reyen. 10 anni e una festa che rischiava di essere senza amici, nessuno poteva partecipare. Reyen è un bimbo autistico e da tempo mamma Giulia sta cercando di trovargli un amico. Mi piacerebbe che lui potesse avere, ne basterebbe uno di amico in realtà, con cui poter condividere un pomeriggio al cinema, un pomeriggio al parco, ma dove Rayen e questo bimbo stiano assieme, non Rayen per conto suo e il bimbo con gli altri bimbi. Ciao, sono Reyen. Mia mamma sta organizzando una merenda al parco per il mio compleanno. Io non ho molti amici perché sono un bambino autistico e non sono molto popolare fra gli altri bambini. Un post su Facebook che ha messo in moto una macchina della solidarietà e al parco delle Campanule in Piazza Azzurri d'Italia a Larcella sono accorsi in centinaia. Famiglie di Treviso che sono venute a condividere il pomeriggio con noi e comunque tutte le persone che erano lì, io del centinaio e passa di persone che erano lì, personalmente ne conoscevo 6-7, tutte le altre persone non le conoscevo, eppure c'era un clima di solidarietà, di armonia. Per Reyen una giornata speciale, per lui il regalo più bello è stata la compagnia e la gioia di tante persone accorse per festeggiarlo. È stato un pomeriggio incredibile, Rayen era davvero felice, la prima parte della festa gli è servita per ambientarsi in un contesto comunque per lui nuovo, però passati i momenti iniziali di ambientamento, lui era felice, sorrideva, salutava le persone, ringraziava per i regali che gli portavano ed è stato bene, si è sempre comportato bene ed era molto sereno.